Dal 2 al 3 luglio 2022 a Forni di Sopra si terrà Profumo di Resina, un simposio con i rinomati scultori che plasmeranno i tronchi dei larici che sono stati abbattuti dalla tempesta Vaia, rappresentando con la loro maestria e creatività l'immagine di Forni di Sopra, terra di scalpellini e collocata ai piedi delle Dolomiti friulane. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Cordiale saluto gentili amici e amiche, la visione all'ascolto, 22:58, pochi minuti delle 23 con questa linea diretta per quanto riguarda le notizie della sera. Chiaramente apriamo subito con il maltempo, questa foto di pochi minuti fa scattata intorno alle 22:30 lungo il sottopasso della linea ferroviaria di San Giovanni a Natisona. La situazione sta tornando comunque alla normalità dopo il passaggio del violento fortunale che ha interessato diverse zone della nostra regione, in particolare a cavallo delle province di Udine e Pordenone. Comunque facciamo un veloce riepilogo di quello che abbiamo raccolto in questi minuti mentre stavamo preparando questa edizione. Dicevamo ondata di maltempo, squadre della protezione civile di Travesio, Valvasone, Arzene, Sequals, Porcia, Basigliano attive per allagamenti, cadutarami, monitoraggio del territorio. Questo è un tweet che è stato fatto pochi minuti fa dall'assessore nonché vice governatore del Friuli Venezia Giulia Riccardo Riccardi. Comunque vengono segnalati problemi vari anche, come detto, ai sottopassi, in particolare nell'area che da Udine porta verso Gorizia. In questo caso, vi ripeto, questa foto è stata scattata alle 22:30 al sottopasso della linea ferroviaria Udine-Gorizia all'altezza della stazione di San Giovanni a Natisone, dicevamo, ma anche a Manzano per quanto riguarda il sottopassaggio che dalla ex Grande Sedia porta all'interno della cittadina friulana, allagamenti anche in altre zone limitrofe, al lavoro i vigili del fuoco dei comandi e distaccamenti, come detto, dalle province di Udine e Pordenone. Tra l'altro si segnala anche un grosso albero che è collassato a Manzano lungo la strada regionale 56 nei pressi nei pressi delle Fornaci all'altezza dello svincolo per via Sottomonte. Sul posto stanno chiaramente operando le forze dell'ordine oltre ai vigili del fuoco. Problemi per strade allagate anche a Pavia di Udine, Pradamano e Butreo, qui si segnala anche dei blackout elettrici, anche in via Baldasseria Bassa nel capoluogo friulano allagata, ma ci sono altri interventi in corso in altre zone della città di Udine. Diciamo la prima ondata di maltempo è già transitata, si sta spostando verso la Slovenia, in arrivo comunque un altro temporale, c'è un'allerta meteo che è partita intorno alle 18 di oggi, emessa dalla Protezione Civile del Friuli Venezia Giulia e che si concluderà poco prima della mezzanotte di domani. Chiaramente massima attenzione perché dopo tante settimane di siccità questi temporali, seppur magari veloci, sono però molto pericolosi per quanto riguarda la loro intensità sul territorio. Dunque fate massima attenzione quando imboccate sottopassi o strade in discesa. Andiamo avanti con le notizie, chiaramente se ci saranno ulteriori aggiornamenti ve le daremo nel corso di questa diretta. Una donna di 38 anni, residente nella zona del Monfalconese, è stata denunciata dai carabinieri della compagnia di Monfalcone per aver provocato l'incidente avvenuto nella notte tra sabato e domenica scorsi a Ronchi dei Legionari, costato la vita a un uomo di 56 anni di Monfalcone ed essersi allontanata senza prestare soccorso. L'uomo che viaggiava sul suo scooter era stato trovato riverso a terra lungo la strada statale 14 in arresto cardiaco ed è morto dopo ricovero nel reparto di rianimazione dell'ospedale di San Polo. Non ce l'ha fatta invece Giada Marin, la giovane di 21 anni di Pavia di Udine, che nella notte tra venerdì e sabato 10-11 giugno era rimasta coinvolta in un sinistro della strada avvenuto a Terenzano di Pozzuolo. È deceduta all'ospedale di Udine. La ragazza era ricoverata nel reparto di terapia intensiva all'ospedale del capoluogo friulano, dove era stata trasportata dopo che la sua auto si era schiantata contro una recinzione di un'abitazione. Taglio dei rilasci di acqua obbligatori verso valle per venire incontro alle esigenze irrigue dell'agricoltura.
a cui si aggiunge una limitazione della risorsa idrica per uso domestico. Il tutto accompagnato da una forte campagna di sensibilizzazione e informazione rivolta ai cittadini per eliminare ogni forma di spreco. Sono alcuni passaggi contenuti nella dichiarazione dello stato di sofferenza idrica sul territorio regionale, firmato oggi dal governatore del Friuli Venezia Giulia Massimiliano Fedriga, è diventato immediatamente esecutivo. Ancora cronaca, un triestino di 59 anni, residente a Duino Aurisina, è stato arrestato a Capodistria in quanto sospettato di aver ucciso un cittadino sloveno lo scorso aprile. L'omicidio era avvenuto in Slovenia il 2 di aprile, per la precisione, a pochi chilometri dal confine. La vittima, un 57enne con precedenti per traffico di droga, era stata uccisa con oltre 10 coltellate alla schiena nella sua abitazione a Kobiglava, nei pressi di Comeno. La cucina poi era stata incendiata e il cadavere, al momento del ritrovamento, parzialmente carbonizzato. Chiudiamo qui questa edizione flash, vediamo se ci sono aggiornamenti dell'ultimo minuto, ci sembra comunque di no al momento, rispetto a quello che abbiamo dato, non ci sono altre notizie, ripetiamo, di aggiornamenti per quanto riguarda il maltempo, che ve le daremo nel corso della serata attraverso il nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione all'ascolto, vista l'ora, per chi ci guarda in diretta non resta che augurare a tutti voi la più cordiale buonanotte, alla prossima.